Il mio cuore è colmo di speranza e di tristezza. Affinché il mio piano abbia successo, devo esporre il più piccolo fra noi al più grande dei pericoli. I potenti hanno sempre cercato di impossessarsi dell'anello e sempre hanno fallito. Isildur! Il destino mi ha inviato un hobbit, incorruttibile e coraggioso di natura. Non può restare nella contea. No! No, non può. Ma ci vorrà ben altro che il cuore saldo di Frodo per portare l'anello. Avrà bisogno di un compagno. O di sistema gambe lunghe! E di una guida che conosca le vie del nemico e i sentieri che conducono a Mordor. Perché tutti e tre sono legati al destino dell'anello e ai loro stessi destini. Noi giuriamo di fare quello che volete, giuriamo! Conosci la strada per Mordor? Sì. Mentre noi attiriamo lo sguardo di Sauron, uniti devono portare l'anello nelle fauci infuocate di Monte Fato. Se venissero catturati o imprigionati, correrebbero un grave pericolo e ogni speranza sarebbe perduta. State andando! Padron Frodo! State giù! Forza, Hobbit! La strada è ancora lunga. Sméagol vi mostrerà il cammino. Seguitemi! L'ho preso! Oh, hanno visto il grosso, stupido Hobbit! Padrone! Orchetti cattivi lassù!
Su! Su! Dobbiamo essere. Strada senza uscita. Bella guida che sei. Thank you.
muoverci! Non torneremo indietro! Noi passeremo! Smeagol protegge il padrone. Smeagol non ci farebbe del male. Ora l'anello si avvicina a Montefato, esponendo a gravi rischi coloro che percorrono quella strada. Dove sei? Il padrone ha cura di noi. Dovremmo torcere quel sudicio piccolo callo. Ucciderlo! Ucciderlo! Uccidere tutti e due! Sì! No, no! Troppo rischioso! Troppo! Dove sei, Smeagol? Potremmo lasciare che lei lo faccia. Sì! Lei potrebbe farlo? Sì, tesoro, potrebbe! E poi noi lo prendiamo una volta che sono morti. Una volta morti. Venite, Hobbit! Ce n'è di strada da fare. Smeagol vi guiderà. Seguitemi.